Ancora una vittoria per lo Sciacca che è riuscito ad espugnare il terreno di gioco del Palermo Calcio Popolare. 0-1 il risultato finale. Decisiva la rete, siglata nel primo tempo dal centravanti Alessandro Venezia, che ha sostituito sin dall'inizio l'infortunato Blò. Per i neroverdi si tratta della sesta vittoria consecutiva, squadra che veleggia al primo posto del girone A del campionato di prima categoria, con cinque lunghezze di vantaggio sulle avversarie più vicine, ossia Carini e Fulgatore, al secondo posto. Una partita combattuta che i padroni di casa hanno provato a riequilibrare in tutti i modi, senza riuscirvi. Ottima la cornice di pubblico offerta dallo stadio dei cantieri navali di Palermo. Una sessantina, gli ultras della nuova guardia, presenti anche a Palermo. Splendida l'ospitalità offerta loro dai tifosi di casa, mentre al termine del match i saccensi sono stati salutati da entrambe le squadre, quella neroverde e quella padermitana, frutto di un progetto sportivo e solidale che si pone come obiettivo quello di restituire il calcio alla gente, con l'azionariato popolare. Per lo sciacca tre punti di fondamentale importanza per allontanare in classifica tutte le rivali, in attesa del prossimo match in calendario, quello di domenica prossima al Gurrera contro il San Vito Locapo, squadra di centro-classifica. Non riesce proprio a vincere invece il Real Menfi, superato in casa dal Fulgatore. 0-2 il risultato finale, ottenuto dai trapanesi attraverso le reti di Simone e Iovino. Solo due i punti ottenuti finora. I belicini devono assolutamente invertire il trend negativo e rinforzare la squadra quando si aprirà il mercato di riparazione, se vogliono sperare di mantenere la prima categoria. Il match dei menfitani si è disputato sabato pomeriggio, nell'anticipo. Questi tutti i risultati della sesta giornata del Girone A. Real Menfi Fulgatore 0-2, Mazzarese 2 Belmonte Mezzagno 8-0, Carini Gibellina 7-1, San Vito Locapo Colomba Bianca 7-0, Palermo Calcio Popolare Unitas Sciacca 0-1, San Giorgio Piana Resuttana San Lorenzo 0-1, Valderi Cecinisi 0-2.